Vi leggo una poesia del mio amico Morissa, Universi Paralleli. Idee leggere rincorrono le note, pensieri chiusi in un mondo infinito, orizzonti inviolati che nessuno vedrà, canto triste e tragioco, come la voce di una rondine con gioia infinita festeggia il sole come fosse il primo raggio mai visto, eppure ogni giorno è uguale, ogni giorno vede il sole e poi la luna, ogni giorno rivive come ieri, come domani, mentre sfioro te, universo parallelo che vivi accanto a me. Grazie. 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 Grazie.